Bella a tutti ragazzi, oggi siamo su Minecraft, ma non siamo su Minecraft perché siamo in un mondo a caso creativo, siamo in un mondo in creative mio, come, non lo so, come Herobrine. Allora, close, mi sono installato due mod. Non ci sto capendo, no. Comunque, no, siamo tutto. Io lo chiamo Herobrine, tanto per... Allora, mi sono installato prima di tutto la mod delle armi. Guardate qui che figata. Questa è... Ok, mi sono installato la mod delle creeper. Dark Creeper. E il Dark Creeper è un creeper fasullo. Invece il creeper normale... Il creeper normale non è fasullo. Poi vediamo che altro creeper abbiamo. È la prima volta che lo uso, quindi il Cake Creeper. Che carino, è il mio compleanno. No, in realtà non è il mio compleanno, ma perché mi arriva sempre partita Google su queste mod. Tanti auguri a te, nana. Poi, che altro creeper? Close. Mi dice di installare la Pro, però non ce l'ho i soldi per installarla. Non so, il Dark Creeper, il Cookie Creeper. Questo creeper qui. E morì e lasciò dei biscotti per la sua morte. Oh. Poi vi farò vedere la mod delle armi. Poi che altro creeper c'è? Sono finiti i creeper. C'è il Solar Creeper. Ciao! Fa venire il giorno. Yeah! Ci sarà pure Night Creeper. Fuori, credo. E c'è il creeper che fa venire il giorno, ci sarà il creeper che fa venire la notte. Oh mio Dio! Guardate qui che armature! Come ho fatto a non vederle? No, io mi sto installando modi a caso ultimamente. Ciao! Che cosa ha fatto? Oh mio Dio! Ah, è per questo che si chiama Magma Creeper. Credo di aver capito perché si chiama Magma Creeper. Zombie, ti consiglio di non avvicinarti. Ma se vuoi, va pure. Herobrine. Perché? Non capisco perché aveva la skin di Herobrine. Cioè, ma io come ho fatto a non accorgermi di tutte quelle armature fighissime? Boh. Poi Electric Creeper, Ice Creeper, Light Creeper, Wind. Allora, iniziamo dall'Electric Creeper. Non fa niente.
L'Electric Creeper sappiamo che non fa niente. Io sparo frecce. Quindi le uova possono sparare. Ciao! Ah! Però ti poteva essere una casa. Nice creep. Scusi. Lo conosco bene questo creeper. Ti riempie di ghiaccio. Poi che carino. Oh, almeno uno utile. E che cos'è il Wind Creeper? Sono qui! È il boss dei Creeper. Perché c'è un nome? C'è il Dark Creeper che sta girando. Dark Creeper. Facciamogli lo scherzo. Ciao! Ah, fa venire la notte. Ok. Ora però c'è. Ma per craftarle ci saranno allora anche nuovi tipo. Che cosa ho visto? I blocchi. Un common block. Sì, è vero, mi sono installato la mod. Wow. Wow. Tanto sono sicuro che non funzionerà mai. Almeno uno ci prova. Fatto enter. Che memoria di cacca. Cioè, quindi se ci sono i nuovi blocchi ci sono anche i nuovi. No, no, non ci sono le nuove cose. Come c'è i nuovi minerali di cose. No, ci sono! Ci sono Power Gem. E si devono craftare? O ci sono i propri minerali? No, ci sono proprio i minerali! Che figata! Prossima puntata. Come fare le mod. Allora, come fare le mod? Installarsi un programma per le mod. Comunque ci sono anche alcune armi che distruggono, come il bazooka. Io una volta in un mondo uno mi ha detto: senti, ti lascio questo mondo, io vado un attimo a fare una commissione. Non distruggerlo, ricordati che è la moda delle armi. Ok, io ho detto, voglio provare questo. Poi lo posso anche fare il coso. Male maiale! Poi ci sono anche cose da fucili da cecchino. Tipo come il fucile da cecchino. Il coltello! Luca, vieni qui. Vieni. Bello sto coltello. È mucche esplosive proprio. Che cos'è questo? Yacht. Mi dà resistenza. Allora, mi dà resistenza, è una cosa che non riesco a vedere.
Sì, ma se mi dà anche una cosa che mi fa male, tira poi pure tenere il paracadute, ma il paracadute mica funziona. Perché in realtà quando non c'erano le text, quando non c'era la text. No, che bello! C'è il jetpack. Scusa? Oh, no, non puoi bruciare. Aspettami. Ah no, puoi pure morire. Ma il bello è che, cioè, come fanno ad ammazzare nelle fricce? Creeper! Vieni qui! Chief! Cioè, ma quanto è forte. Command block non hai voluto funzionare? Command block non hai voluto funzionare? Perché non provi a funzionare ora? Ora. Ora. Ah. Novità I. Command block non si possono. Ok. Perché questo non si fa. Ok. E finisco col video.